Decreto sicurezza e iscrizione all'anagrafe dei migranti. Posizioni diverse da parte dei sindaci della Marca, che però su un punto sono tutti d'accordo. Dura lex sed lex, le leggi, che piacciono o meno, si rispettano, devono essere rispettate da parte di tutti, si può contestare e non essere d'accordo sul contenuto della legge. Le norme vanno sperimentate evidenziando laddove vi siano le criticità proprio perché siano migliorate. Non è mai una buona idea non applicare una disposizione di legge. Si creano non solo dei precedenti, ma si creano delle situazioni per cui quando ti va bene applichi, quando non ti va bene non applichi. Non funziona così. Sindaci che sottolineano però come la norma che vieta ai comuni di rilasciare la residenza ai richiedenti asilo comunque debba essere ridiscussa a fronte dell'applicazione pratica. Credo che sia non solo una questione di umanità, ma anche di ordine pubblico, far sì che la norma, il governo credo dovrebbe correre ai ripari in questo senso, sia il più chiara possibile, perché ci sia certezza e garanzia per chi è già in Italia e per chi è arrivato in Italia per motivi, diciamo, che siano di asilo politico, umanitari, di guerra o anche semplicemente per motivi economici. Per Tononi infatti il rischio concreto è quello di creare irregolarità quando il richiedente asilo esce dal programma di protezione. Laddove sono in strutture ricoverati o comunque domiciliati, come nel caso di Roncade, dove c'è un centro di accoglienza straordinario, non ci sono problemi. L'iscrizione è già avvenuta secondo quelle che sono le normative, per cui anche in futuro reputano vi saranno difficoltà di sorta ad applicare la norma. Questa disposizione, sottolineano i sindaci, rimane. Siamo obbligati, non è che possiamo, se viene richiesto dobbiamo farlo, quindi noi, come eravamo tenuti al rispetto della legge fino prima dell'entrata in vigore di questa norma, lo siamo tenuti anche oggi e non possiamo fare altrimenti. La soluzione non è mai quella di andare allo scontro, mai in ogni caso. Il dialogo va sempre messo per primo e quindi bisogna cercare di trovare le soluzioni ai problemi. Le persone ci sono e quindi bisogna far sì che questi possano rimanere o di essere rimpatriati a seconda della loro condizione personale senza creare disagio alcuno al resto della comunità.